shooting star leaping through the sky. 8 partite all'epilogo della stagione, subito la super sfida del Via del Mare di Lecce. Pillon potrà contare sui rientri di 3 elementi chiave del proprio scacchiere campagnaro Brugman e Mancuso. Il capitano avrà alle sue spalle la protezione di Alessandro Bruno, con 2 mezzali, l'ex Memuscia e Crecco, che oggi dovrebbe tornare in gruppo dopo il leggero stato influenzale accusato nei giorni scorsi. In caso di forfè, al momento improbabile, Pillon sarebbe costretto, per ovvi motivi, non ci sono più centrocampisti, ad adattare Giovanni Pinto nel ruolo di mezzala sinistra. Cruciale la posizione di Brugman, sarà un po' regista, un po' trequartista, sgravato cioè da compiti di copertura e libero di muoversi nella fascia centrale per impostare, rifinire e andare alla conclusione. In sostanza, come con Marino nel 2013, davanti Marras a supporto di Mancuso, in difesa Campagnaro in coppia con Scognamiglio, Balzano a destra, punto interrogativo sulla fascia mancina, dove Gravion sembra in vantaggio su Del Grosso per rotta. A Lecce entusiasmo alle stelle dopo il debordante 7-0 sull'Ascoli nel match di recupero di sabato scorso. Giallorossi terzi in classifica, ad un solo punto dal Palermo e a meno 2 dalla capolista Brescia. Dubbio Palombi, Liverani conferma tutti, 4-3-2-1. Vigorito Trepali, Lex Venuti, Lucioni, Meccariello e Calderoni in difesa. Tabanelli, Taxidis e Petriccione a centrocampo. Sulla tre quarti Falco, ieri febbricitante, ma ci sarà, e Mancosu, entrambi alle spalle di Lamantia. Dal 1947-48 20 KO in terra salentina, ma anche 3 successi biancazzurri nelle ultime 5 sfide, l'ultimo il 6 giugno 1999, allenatore Gigi De Canio. Un autentico exploit, prodezza di Sullo in avvio di partita, strepitoso Paolo Bordoni sui tentativi di Blasi e del principe Giuseppe Giannini. La settimana dopo però il Lecce vince a Verona col Chievo già salvo, soprattutto la regina espugna il campo del Torino già promosso. La Serie A sfumata di un solo punto, a conti fatti quella di Lecce fu la vittoria dell'illusione. Good time,